Musica Gnao gnaoci ragazzi noi siamo Alexi ed Alex e oggi siamo in questo nuovissimo video Oggi siamo su agar.io è un gioco che molti di voi conoscono si tratta di palle ok Palle che mangiano palle Si ok iniziamo insieme l'avevo detto Eh vabbè In che punto ti trovi? Non lo so Io sono sopra Sopra Grazie sopra Come è il decimo posto c'è Messi Messi Fammi un autografo Non ho un autografo Te prego Non è sparito Messi Messi non c'è più Messi se ne è andato e non ritorna più Oddio mi hanno fidato Oddio vi ringrazio Wow Come è il primo c'è un giapponese Messi se ne è andato e non ritorna più Oddio no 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 mi stanno chiudendo aiuto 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 Alè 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 Dimmi dimmi C'è uno enorme che si chiama Alex Wow Chi ha usato copiarmi il nome Oh my god Ok Dove sei? Perché uno si chiama aiuta e aiuto Cioè Tu mi aiuti e io ti aiuto Stavo dicendo Io no Era così semplice C'è Obama C'è Obama C'è Obama Dammi le tue medaglie Dammi le pedaglie Voi sono le medaglie No ma mi è stato mangiato No No Sono in monta cinese Oddio i cinese Tac Oddio l'ho mancato sinceramente Stavo scherzando se ho fatto quelli i cinese Cioè odiavo quel cinese Vabbè Non ti trovo Stai vicino a Steven Oddio ho mangiato uno C'è una gigante Oddio Oddio C'è Steven No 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 Quello fa di due Occhino in testa C'è Non decidi No Sei morta Io sono all'angolo Aiuto Steven Mi sto mangiando E' che c'ho mangiato Un pezzo di merda No Spero più di Walking Dead Perché Steven Io ne ho mangiato Aiutatemi Ecco ti Aiuto No Aiuto No Aiuto No Oh Alene Che cazzo mi mangi Oddio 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 sopra mi hanno fidato di mooo c'hai fatto mangiami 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 non ho che mangiami devo mangiare io tutto al contrario oh my god se arrivo almeno quinta voglio 10 tese come no? ci arriverai sicuro si perché io sono male c'è un'italiana una si chiama calma calma tua madre ho mangiato uno oddio ho 108 ho 108 what what the fuck ho 108 mi ha gay madonna il mio cane che abbaia di nuovo hashtag oddio ho mangiato un altro oddio un altro non è vero oddio no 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 ho fatto uno sbaglio no veramente nei commenti hashtag dolly erosso il cazzo oddio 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 no ma chi cazzo fa questo ce ne ho fatto vadio è fatto c'è uno qua dentro oddio l'ho mangiato ecc Sultan come c'è uno qua dentro Dove sei? No, no, monica, ti chiami tu, mi hai mangiato, sei un pezzo di mierda Io sono a destra sotto, cioè, no, bugia, sto arrivando Tu dove sei? Eh, a sinistra sopra Sta arrivando, forse sto al centro Rimani lì No Perché c'è Messi che è enorme? Per fortuna non c'è il barbo No, no, tu stai facendo una moto sbagliata Tu stai facendo una moto molto sbagliata No, ma anche tu c'è, io non ho capito A me stanno dei giganti che non capisci Ma sto a sinistra, dove cazzo sei? Eh, sto arrivando, sto a un sacco Sono diventata piccolissima perché ho fintato l'acqua verde Per uccidere qualcuno e farlo esplodere Madonna quanto cartellano è questo, Winnet Eh? Dove sei? Sono stata bella, però sono scesa che stanno i giganti Come sei scesa? Stai arrivando, stai ferma Madonna, donna, donna, donna Ti puoi fermare, cazzo? Come ti chiami? Baile Eh, io sono sopra, do cazzo sì? Stai arrivando Ah, stai arrivando Eh, mi hai fatto salire Madonna E sto venendo Ma perché sono contro le madonne? Sara Sara Cosa Sara? Ah, è finale, Sara Ah, eccola No, che cazzo vuoi? Che cazzo vuoi mangiare? No, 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 no Fidami, fidami, fidami Che fidami? Cazzo lo Mangia Sì, mangia Madonna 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 Sei cattiva Che cazzo vuoi tu mi entri dentro Ciao Sara È brutta questa cosa Salutiamo la mia amica Sara a casa Ciao Sara Sto tornando lì Se ci sei ancora Batti un colpo Non so come batterlo Sulla scrivania Eh, non ce l'ho la scrivania Io ho le gambe What? Il mio computer ha le gambe Fidami No No Ma culo Sonic Di merda Ti morisse Tua madre è Sonic Sonic Perché è Sonic? Perché c'è la We No, Will Oddio Oddio Mangia la Moon Mangia la Moon Mangia la Moon Mangia la Moon Oh Messi è il nono Madonna Che schivata Come l'ho schivato Ecco L'ho schivato sto cazzo Che più mi hanno mangiato Ma vabbè Che è il suo titolo Mangia Obama Mangia Obama C'è Obama Mangialo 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 Sei morta Mi devono far crescere la panza Ma panza Dove sei? Oddio mio Dove sei? C'è Monkey Monique Non Monkey Dove sei a letto Monkey? Anche io provo a letto Monkey Dove sei sotto sopra? Stavo andando sopra a destra Stavo andando pure io Cioè sto andando Oddio c'è uno gigante Se lo faccio esplodere Non riesco a farlo esplode Cazzo Aiuto Dove sei? Madonna Sono all'angolo Sono all'angolo Oddio esplodi Si Mangia Mangia piccolo Nooo Sei morta Sei morta No ho mangiato due pezzi del primo Del secondo Che adesso è diventato Dove sei? Ma porca di quella puttana Tua madre Quella brava persona Che mi ha mangiato No che fa le torte No la Cina La Cina è cattiva La Cina è cattiva La Cina è cattiva Hashtag Cina cattiva Cos'è che c'è C'è? Che c'è? WWE Perché c'è WWE What? Se ci segue Un cinese Cos'è che c'è Un cinese Con tutte Obama Dammi le medaglie Oh no Il Creper l'ha mangiato Oddio di nuovo sto monkey qua Come cazzo stiamo Due sei Mangia Mangia Come c'è? No Oddio che cazzo è? Madonna la luna è enorme Ma è brutta proprio Ma Dio Che puzza Dove sei? Luna fuzzi Dove sei? Sto andando in alto a te Anch'io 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 Sto lì Sto arrivando Ah Eccoci Eccoci No Corri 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 Non lo puoi mangiare So what we will What you nene La cina Io ho visto che la cina è cattiva Proprio la Me la ho fatto Ah la cina Penso per il server della cina No la cina proprio Mangia la cina NBK Sei un Sei un Una Non riesco a mangiare le palline pizze Sono sempre in alto a destra Eh io sto in basso a destra Dove Stai arrivando Stai ferma No non so Mira Mi Mi sta per mangiare Mi sta per mangiare Quanto sei bello No Devo mangiare questo Vieni vieni qui Vieni qui che ti mangio la famiglia No non la posso mangiare Perché è uguale a me Porco di cane No no Arriva la palla rosa Aiuto Dove sei? Ecco si Ti ho vista Aiuto La palla rosa Le palle rosa Ecco Dove sei? Eh Mi fidi un po' Corri Ma che mi fidi un po' Corri Corri Mi ha aperto iiii Non andare indietro Se non ci mangiare E se qualcuno mi sta mangiando Ma no non vuoi mangiare quella palla di merda Eh vabbè ciao Dove sei? Eh sto vicino a uno che si chiama lui Ah perché io giustamente Lo trovo In che punto? Eh Se mi posso Sì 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 Arrivo Sempre se si muove Non mi si muove più la palla È Iraq Questo si chiama questo Mi vuole mandare Ecco Oh mio dio Che cosa? Perché c'è una spada che si piglia A prima A prima vista sembrava un'altra cosa Però Lasciamo stare Guarda la mia palla fa glu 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 Eh Quello vedrai nel video Dove sei? Sono in basso su Sto andando C'è FFA No Lo devo mangiare Adesso No No Ho mangiato L'ho mangiato C'è Stefu Ecco Stefu un di merda Ma ha mangiato Se è un pezzo di merda Si morisse la mamma E ti ha già niente Ma hai pensato la risposta? Mmm No l'ho inventata io Sai quanti fan del morito Ti stanno aiutando in questo caso Perché? Perché? Non esistono Si Mo che avevo trovato l'olo L'olo di merda Gli hanno mangiato Posso arrivare al di nord E ti mangiare Non arrivere mai Mi dispiace Che brutto più pure che mi ha mangiato Ale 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 Ma non riesco a mangiarlo Come faccio? Come faccio? Eh Mangia Mangia le palline Mangia le palline Mangia le palline aiuto Mangia le palline Corri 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 Non mi mangi Vado avanti io Non andare sopra Non andare sopra Io mi nascondo Vieni a mangiare palline Se ti metti davanti però mi mangi tu Così era un rumore Non la posso mangiare Si muove a mangiare Non star Non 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 Non!